Buongiorno a tutti, bentrovati. Ancora una volta l'invito: state a casa. State a casa, io faccio la trasmissione perché voi stiate a casa, per cui bisogna stare a casa. Ovviamente siamo anche tifosi del fatto che, insomma, piano piano, almeno le fabbriche, se le autorità sanitarie danno l'ok, qualche fabbrica possa ripartire magari da martedì, ma tifoseria non vuol dire, cioè, sempre obbedienza a quelle che sono le norme regionali e del governo. Però dobbiamo dirlo, insomma, è importante che cominciamo a ragionare su questa cosa. E stamattina voglio ringraziare le categorie professionali, ci siamo sentiti anche in videoconferenza, ho fatto incontri e anche alcune videoconferenze dirette con amici, ci siamo scambiati una serie di indicazioni, mi hanno informato di quelle che sono anche le proposte che alcune categorie hanno fatto a livello nazionale, mi manderanno anche dei dettagli perché stiamo costruendo una proposta economica legata specificamente alla città dentro un quadro generale. Anche ieri è arrivato il provvedimento del governo, che non l'abbiamo ancora visto perché il testo ancora è che gira, che sfuma, non so, gli annunci ci sono, però finché non vediamo il testo per capire bene che ci sia liquidità, ovviamente non capiamo qual è il limite, ma insomma questo non è un problema, lo capiremo leggendo il testo. Certamente non c'è nulla sugli enti locali. E oggi ho chiamato, ho sentito Roma, mi hanno detto che verrà fuori entro aprile. Io dico a tutti: guardate che noi stiamo veramente soffrendo tanto, non è un modo per dire, cioè i trasporti non sappiamo come fare, non abbiamo possibilità assolutamente di aumentare una linea, non sappiamo, adesso articoleremo in base a come si può, ma questo è, e questo così sarà. E il problema è che già così non resistiamo, per cui ci appelliamo al governo, insomma, che acceleri su un ragionamento degli enti locali, soprattutto poi la filiera turistica di Venezia, che non è proprio stata compresa bene, cioè la cassa integrazione, la cassa in deroga non può essere per il settore turistico finanziata soltanto per 9 settimane, perché qui la città è veramente, insomma, in ginocchio. Spero che, insomma, chi deve ascoltare ascolti, che riferiscano questo, perché ci sono persone molto preoccupate. Ci siamo occupati, ci stiamo organizzando, sono arrivate le domande, siamo partiti con la cabina già di valutazione, è tutto in trasparenza, per cui tutto quanto sul digitale, proprio perché tutto sia tracciabile. Stiamo chiamando una serie di volontari, di associazioni, anzi lo dico così pubblicamente, se ci sono associazioni anche sportive, di ragazzi giovani che ci vogliono dare una mano, ci contattino con la mia mail sindaco chiocciola comune.venezia.it. Alle associazioni dico: mandatemi sulla mia segreteria la vostra disponibilità, perché dobbiamo portare in giro per le case quei buoni che decidiamo, insomma, di dare per dare una risposta che è comunque una risposta sia immediata, ma anche, insomma, l'ho già detto, una coccola, insomma, a problemi ben più seri, ben più gravi, per cui non possiamo illudere nessuno, non vogliamo illudere nessuno. Alle persone che si alzano di notte a piangere, perché così è per tanti negozianti, per tanti commercianti, per tanti ristoratori, per chi è sempre stato dentro un banco di un bar, uno dice: sì, farà un processo culturale diverso, sì, però intanto sta dicendo che sta soffrendo, insomma, non si può non capire, non si può non rendersi conto e essere rispettosi di queste situazioni di paura, che non sono soltanto un problema economico, è un problema anche personale, cioè il mondo che ti crolla addosso. Ecco, bisogna dirgli: state duri, teniamo duri i banchi, facciamoci un sorriso, spostiamo il pensiero, pensate ad altro, tanto così non serve a niente, prendiamo un'altra rotta. Ecco, faccio questa trasmissione solo per cercare di dare questo tipo di indicazione, perché per il resto, insomma, le leggete. Ecco, a proposito dei giornali, oggi abbiamo dato le notizie importanti su un decreto che ho firmato per quanto riguarda i lavori che abbiamo accertato sui danni dell'acqua grande di novembre. Sono 104 milioni che ho accertato di lavori che andranno in tutta la città, però sul giornale domani troverete un po' di notizie, comprate i giornali lì e poi domani pomeriggio magari dettaglio meglio, perché sennò se faccio le conferenze stampa poi gli rubo le notizie, tanto vale, insomma, ecco. Ma questo per dire però che è positivo, a voi dico, comunque è un messaggio positivo,
arriveranno adesso, venerdì faremo una specifica conferenza stampa per spiegare, perché lì faremo un altro decreto, perché è la legge che fa così, è un decreto dove specifichiamo bene le modalità per rendicontare, per finire le rendicontazioni. Chiaramente, lo dico così si sappia, chi ha già finito, parlo di imprese e di privati, che sulla lettera C, che ci ha già rendicontato tutto e ha già portato tutto, già in settimana prossima avrà la liquidazione del danno. Gli altri, venerdì daremo indicazioni ulteriori. Sicuramente sui giornali domani troverete la spiegazione che ho fatto anche oggi, su quelli che sono i lavori che partiranno, eccetera, una bella boccata d'ossigeno per la città, perché comunque lavori vuol dire lavoro e lavoro per le persone in un momento in cui stiamo attendendoci il buio, bene che ci sia intanto il modo per ristrutturare, per migliorare, per pulire, per rendere la città sempre più bella, pronta al rilancio. Siamo questa settimana di Pasqua, Pasqua è la risurrezione, andiamo da una risurrezione di quest'anno a quella dell'anno prossimo, per cui in questo percorso ci deve essere un primo un'elaborazione del lutto, lo dico un po' più in generale possibile, non soltanto le persone che sono decedute, proprio del lutto come momento di tragedia, ma poi dobbiamo iniziare anche a ripercorrerlo, a ripensarlo. E allora con qualcuno, con le categorie, con i professionisti, con tanti amici, stiamo già cominciando a ragionare, appena le autorità sanitarie daranno i permessi, dobbiamo essere pronti via. Ecco, stamattina sono andato anche a vedere al mercato di Rialto per capire un po' come si è organizzata la polizia locale dopo il primo giorno di sabato, dove insomma non eravamo pronti, ci siamo attrezzati. Gli altri mercati mi dicono sta andando bene, anche a Lido è andato tutto bene. Ecco, sono andato qui a vedere, ho parlato un po' con gli operatori, ringrazio loro, ringrazio la pazienza dei cittadini, ringrazio il comandante e tutta la polizia locale, la protezione civile che dà i guanti, perché adesso sapete che nei mercati si deve entrare con la mascherina e i guanti, e da ieri sera, così lo comunichiamo anche adesso, bisogna entrare con la mascherina e i guanti anche negli autobus e nei battelli. Oggi c'era uno che urlava perché uno non aveva la mascherina, non aveva i guanti, dico ok, ma le hanno detto stanotte, quello non lo sapeva, non si può entrare, però io nell'autobus adesso faremo una serie di sorveglianze, insomma, perché sono ordinanze che vanno ottemperate, per cui vanno fatte. È chiaro che dalla sera alla mattina alle 6, magari che uno monta in turno deve usare l'autobus, ci sta anche che non lo sapeva, insomma. Noi nei mercati stiamo procedendo, vedete, stiamo addirittura dando noi le mascherine e i guanti, però non potrà essere, insomma, immagino che questa situazione andrà a terminare un po' alla volta, però ecco, cominciate a organizzarvi perché in tutti i negozi sarà così. Sicuramente negli autobus secondo me è giusto entrare con la mascherina per proteggersi, per cui immagino che sarà così. Noi abbiamo già fatto l'ordine, così questa è una comunicazione di servizio anche qui ai cittadini, abbiamo già fatto l'ordine in Cina per 600.000 mascherine, le abbiamo ordinate, pagate già, e le stanno producendo, le metteranno in confezioni da 4 e andremo a distribuirle casa per casa attraverso volontari, magari agli stessi associazioni, se adesso ci danno una mano a portare i buoni per la spesa, insomma, le persone che hanno più difficoltà, magari con quelle stesse persone, con la stessa rete. Adesso vediamo a distanza di una decina di giorni, perché prima la gente è ancora in casa, allora dico, gli dai le mascherine casa per casa e chi non le trova verrà a ritirarle, sono mascherine chirurgiche, le mandiamo sigillate in maniera tale che uno abbia la possibilità di averle per muoversi. Però guardate che comunque è un consiglio, a prescindere da quelli che saranno gli ordini, per un po' sarà così, dovremo abituarci a convivere con questa situazione nel migliore dei modi. Poi gli italiani, noi abbiamo molta fantasia e ce ne inventeremo sicuramente qualcuna. Ho le notizie della polizia locale, io non faccio il telegiornale, per cui vi chiedo scusa, solo per dirvi che stiamo facendo i controlli, se no dovrei anche raccontarvi, ma quello lo leggerete domani, 2 ragazze stanotte sono morte su un battello del CTV, non si capisce cosa sia successo, se sono buttate volontariamente, se era una cosa o era un'altra, cioè sono le indagini in corso, però sono morte, sono 2 ragazze giovani, insomma, il battello era vuoto, i piloti quando sono accorti sono anche addirittura hanno ripercorso, insieme poi è arrivata la Guardia Costiera, ma sono state trovate alla bocca del Lido, insomma, e piangiamo 2 ragazze anche abbastanza giovani. Vedremo, capiremo questa cosa. Una notizia che però mi ha toccato, per cui la do, ma per il resto, insomma, seguite i telegiornali, io qui do soltanto conto di quello che fa l'attività del comune. Semplicemente cerchiamo di dire a voi che stiamo controllando. Ieri sono state controllate 233 persone dalla polizia locale, anche per rendere atto del lavoro della gente, cioè il comune è aperto, le pratiche si possono fare, cioè sono i numeri di Dime, potete chiamare 041 041, lo dico ai professionisti
il comune va avanti, noi andiamo avanti, stiamo andando avanti, lo teniamo aperto. È chiaro, in condizioni diverse, ecco vedete, c'è il numero 041 voi chiamate se non avete dei dubbi, addirittura tanti dipendenti comunali addirittura hanno lasciato i loro cellulari a professionisti o altre persone per completare le pratiche. Insomma. Abbiamo ieri sanzionato 27 persone, è bella stagione, è bello, si sta a casa, domenica di Pasqua e lunedì si sta a casa, mettetelo in testa, è tutto chiuso, sono chiusi i mercati, è chiuso per ordinanza sia Pasqua sia Pasquetta, perché non c'è proprio motivo di andare in giro. Ecco, e poi lo stesso ieri abbiamo controllato 33 attività commerciali e abbiamo continuato a fare attività antidroga, anche lì troverete notizie, è stata spiegata nella conferenza stampa con la Guardia di Finanza, io so le cose ma leggetele sui giornali, ripeto non è un telegiornale, vuole essere semplicemente una conferma di un lavoro che la città sta facendo in un momento difficile. È chiaro che nel momento in cui siamo fuori a questo punto non ha senso, lo dico solo a tutti, insomma, anche a me stesso che poveraccio. E adesso dovremmo avere un video, così intanto che passa il video, che è sulla situazione dell'IPA, ma prima di mandarlo dico che durante il video facciamo accomodare il nostro ospite di oggi che è Massimo Gorghetto, il presidente dei panificatori provinciali di Venezia della Confcommercio. E lo ringrazio di essere qua, ci racconterà un po', lui è proprio un amante del pane, un intenditore incredibile, ci darà qualche aggiornamento, ma ci fa piacere che la città veda la città, perché questa è la gente che manda avanti tutto e magari con un po' di fiducia, sapendo tutte le difficoltà, però è bene che ce lo diciamo e continuiamo a tenere questa fiamma accesa in una città che è in moto, continua i motori alluminio ma è in moto e vuole ripartire. Facciamo il video e poi intanto facciamo entrare il nostro ospite, Presidente. Buongiorno a tutti, siamo presso il centro servizi Antica Scuola di Battuti, residenza che ospita 351 nonni della nostra comunità di Mestre. Fa parte di IPAV, Istruzioni Pubbliche di Assistenza Veneziana, in totale assistiamo 831 anziani non autosufficienti. Dal punto di vista sanitario ad oggi non abbiamo avuto nessun caso di contagio e su questo lo diciamo a bassa voce perché alla fine la battaglia è ancora lunga e le precauzioni non sono mai tante. Abbiamo provveduto a fare delle sanificazioni straordinarie tutti i weekend, delle prove batteriologiche per vedere qual è la carica che si rileva nei punti di maggior contatto e questo fortunatamente ha dato delle risposte positive. E stiamo chiaramente attrezzandoci per continuare l'emergenza. Ricordo che tutti i dispositivi di prevenzione individuali sono stati forniti al personale che sta veramente dando una risposta molto importante dal punto di vista della dedizione, della professionalità. Abbiamo anche iniziato a ricevere dall'azienda sanitaria 3 tutti i tamponi e dei kit rapidi che stanno venendo somministrati in queste giornate e dentro fine settimana, entro venerdì dovrebbero essere completati a maggior sicurezza e tutela di tutti. Ce la faremo, andrà tutto bene, siamo qui al fronte perché i nostri nonni sono il bene più prezioso della nostra comunità e vanno tutelati. Un ringraziamento veramente al personale, a tutti coloro che ci stanno supportando. Sì, io voglio ringraziare Luigi Polesel, il video che avete appena visto, per il lavoro incredibile che sta facendo, soprattutto nella gestione delle case di riposo, delle IPAB, un lavoro, credetemi, silenzioso, difficilissimo, che ci sta dando, devo dire, ci sta a tutti, no? Io, voi che ascoltate, soddisfazione perché i nostri anziani li stiamo coccolando più che possiamo. Bisogna ringraziare tutte le OSS, tutti gli infermieri, i medici, anche tutte le persone che vanno a casa, perché noi abbiamo più di 1000 persone che continuiamo ad accudire a casa. Provate a immaginare di sti tempi, persone che vanno, insomma, a sprezzo del pericolo veramente, cioè, anche lì mascherine, guanti, tutte attrezzature, cioè è un'organizzazione incredibile. Mi rendo conto che fuori non vedi, no? Non vedi per strada, non vedi nessuno. No, per strada non vedi nessuno, ma al mercato alle 4 della mattina nel Pese bisogna organizzarlo, bisogna che ci vadano gli operatori, ci vanno i vigili urbani, ci sono norme sempre più stringenti per tenerli aperti, è complicato. La forfa ce l'ho perché non vado a tagliarmi i capelli, adesso Dio ciapame è sempre peggio, vabbè, però adesso dopo mi rifaccio il look quando si riapre tutto, perché il barbiere, Andrea preparati, sarà a prenotarlo, sì, tutti quanti ormai. No, stavo dicendo scherzosamente, ma insomma, che non si vede perché siamo tutti chiusi in casa, no? Però poi se ci pensate, tutto quello
che anche non si vede continua a funzionare, no? Anche i servizi, il gas, la luce, il telefono, è come tutte le cose, hanno bisogno di manutenzioni, si rompono, c'è un'attività per fortuna che continua. Quando diciamo la filiera industriale che riapra, perché ci sono anche dei pezzi, cioè, non so, i trattori che devono seminare in questo periodo in agricoltura, si possono rompere, hanno dei pezzi, allora ci sono i ricambi, i magazzini di ricambi, ma in qualche caso se tu interrompi completamente la filiera, vale anche per l'alimentazione, ma dico questa, adesso i peschereggi di Chioggia hanno cominciato a partire, ma guadagnano poco, perché essendoci poco giro si deprezza, la gente che apre non è che guadagna di più. Ecco, io voglio introdurre questo aspetto, perché almeno un po' di rispetto del lavoro di tutti, no? Cioè, è chiaro che qualcuno freme di più, altri di meno, e poi ci sono i bambini tenerli a casa in questo modo qua è dura, no? Però è inutile dirsi, ragazzi, adesso va così, teniamo duro un'altra 2 o 3 settimane, il tempo che ci diranno, per carità, però non è che domani mattina. Io spero che intanto si possa riaprire, è una speranza, un augurio, una speranza, che con tutte le norme di sicurezza, eccetera, alcune fabbriche, alcuni luoghi importanti, i trasporti, quelli importanti, piano piano cominciano a ripartire, perché se non c'è merce, il camion che porta anche, non so, il formaggio e torna vuoto, comincia a costare il doppio. Se torna pieno il camion costa meno e i prezzi rischiano di salire. Cioè, a parte scarseggiare, perché non ci sarà questo problema, ormai più o meno i tempi si possono anche intuire, e dopo bisognerà convivere anche con un modo un po' diverso di vivere per un periodo, poi ci diranno, ecco, facciamoci un sorriso sopra, buttiamo indietro le spalle. Presidente Gorghetto, buongiorno. Caro, come stai? Stanco anche tu? Sì. Beh, vabbè, insomma, io faccio parte... Considerando ora che te alzi, ti come lavoro. Faccio parte della categoria, tutto sommato, tra virgolette, fortunata, perché comunque siamo in attività, cerchiamo di darci da fare, anche se sicuramente è un lavoro ridotto, ma è un servizio che comunque credo che il pane è sempre stato considerato come un simbolo, il simbolo dell'alimentazione, quindi necessariamente come bene sociale era assolutamente importante che continuassimo ad aprire. Sento i miei colleghi e sono tutti un po', sì, ovviamente dispiaciuti per questa situazione, ma comunque si tirano sulle maniche e si cerca di andare avanti, si fa con quello che è il mercato attualmente. Credo che un buon imprenditore, la prima cosa, il primo problema che deve porsi è quello di pagare i dipendenti, oltre che i fornitori. Finché ci riusciamo va tutto bene. Io posso restare anche senza stipendio per qualche mese magari. No, tu sei una persona positiva da sempre, perché poi le persone che lavorano sono così. È vero, ve lo dico io, le persone che ascoltano ci sono, perché poi ognuno ha un suo tipo di clientela, eccetera. Ci sono panificatori che fornivano appunto alberghi e ristoranti, in mente uno a Venezia che ha calato, penso anche del 70%, ha avuto picchi, perché sì, giustamente essendo tutta chiusa la filiera turistica, questi non mangia, e queste ripercussioni alla fine, gira e volta, ti cadono addosso, perché uno pensa, no, che sia un problema suo, ma dopo alla fine lui e poi l'altro che però lavora con lui fa fatica a pagare stipendio, paga l'affitto, e dopo l'altro che gli faceva i conti, e se non prendo da quello devo domandarti di più a te. Insomma, ecco, è un tema che per quello dico, guarda, voglio informare la gente che ci sarà. Questo è un tema che ci sarà, anche i clienti, perché tutta la gente che lavora in questa filiera ovviamente avrà più ristrettezze. Dobbiamo essere coscienti di questo, partiamo da, in certi casi, proprio zero, perché io non ho mai visto crolli di fatturato zero, io nella mia vita non sono mai riuscito neanche nel 2008, salvo che uno fallisca. Persone che fino a 3 mesi fa non avrebbero mai pensato, ma chi pensa a una pandemia mondiale? Adesso va bene tutto, no? Tutti sti maghi in giro, cioè la pandemia mondiale se capita. Passerà anche a questa, bisogna dire, siccome io sono nel 2008, mi ricordo quando la gente si toglieva la vita, io è questo ragionamento che dico, e tante volte ho parlato anche oggi con altri presidenti di categoria, dico guarda, facciamo attenzione a chi si mette su un angolino, comincia a essere taciturno, tiriamoli, andiamo a vedere. Noi abbiamo anche un servizio
con la Croce Rossa abbiamo appaltato un servizio che si può trovare anche in forma, diciamo, dopo lo possiamo suggerire direttamente al 041 un servizio di aiuto psicologico. Sono dei servizi che vengono messi, almeno noi l'abbiamo voluto interpretare come dopo un terremoto, che sono delle situazioni di malessere, dico anche pesante, che avvengono dopo un trauma. Cioè non è una situazione di bisogno latente, per cui tante persone hanno bisogno dello psicologo, ma quello per lo stress della vita, per le proprie condizioni personali. Ma in questo caso vorrei concentrarmi su quello che sono cose che sono state impreviste, che nessuno avrebbe mai potuto prevedere, per cui non è detto che tutti reagiamo nello stesso modo. C'è chi invece si sente particolarmente, lo dico a quella persona che mi ha detto il video, che non riesce a smettere di piangere, eccetera, guardi, abbiamo 041, su Dime c'è il servizio, c'è anche il numero della Croce Rossa, abbiamo fatto in modo, sono servizi assolutamente anche anonimi, però non chiudetevi dentro, tirate fuori che anche un pianto è liberatorio, lo dico perché insomma è bello parlare sempre di cose allegre, ma sapendo che magari c'è, perché vogliamo salvare, anche salvarne uno solo diventa importante insomma. Certo, ma in effetti essendo anche presidente di Ascommestre, io sono più preoccupato per tutte quelle attività che in questo periodo sono state chiuse e che mi auguro appena venga risolto il problema siano in grado di ripartire, perché fa parte del tessuto della città. Ripartiranno senz'altro. Il problema qual è? Che adesso vogliamo fare, io vorrei fare un tavolo, no, per parlare con i proprietari anche degli appartamenti, per capire appartamenti, negozi, sì. Perché per esempio la norma, il Cura Italia, c'è un passaggio dove dice se tu sei C2 mi pare, puoi scalarti dalle tasse l'affitto fino a un massimo del 60%. Sì, ma è legato alle 9 settimane di crisi. Allora, detto che non tutte le attività sono in affitto su un accatastamento così, perché alcuni sono accatastati in modo diverso. Sì. La norma, per cui abbiamo detto correggete un po' la norma, in più non considerano l'affitto d'azienda, tanti non hanno l'affitto diretto dell'immobile, ma sono in affitto d'azienda, la norma non lo prevede. Allora abbiamo suggerito chi è in C1 può detrarre, però il C2 o altre categorie non sono previste. Ecco. Allora, questa è la prima cosa. Poi sono previste questo sconto sui redditi che vai a pagare, sulle tasse che vai a pagare. Ma noi abbiamo avuto anche l'acqua granda, c'è della gente che è stata colpita, che magari quest'anno, fatalità, aveva avuto la crisi l'anno scorso, non va a pagare utili perché non ce n'è, non va a pagare tasse. Da cosa me sconto l'affitto se non vuoi scheda a pagare? E abbiamo spiegato anche questo. Poi c'è la storia dell'affitto d'azienda, ma soprattutto il tempo. Questa garanzia viene data per 9 settimane, ve lo dico. Per adesso il Cura Italia è la crisi 9 settimane. Metti pure che la estendono ad altre 2 o 3 settimane, non lo so, decideranno. Sì, ma nel turismo, dicevo prima, non sono 9 settimane, sono 9 mesi prima che mi riprendo. E questa roba qua, per forza ci tocca, è proprio matematico, non è forse. Allora noi dobbiamo preparare la città, preparare noi stessi, intanto avere pazienza, impensabile chiedere i servizi di prima, bisogna mantenere la calma perché c'è della gente che sarà particolarmente nervosa e vorrei vedere io, non sarà facile. Il rischio che qualcuno se non ha da mangiare fa anche altro, cioè ecco noi ci stiamo preoccupando di più forse di quello che serve, però io voglio fare un ragionamento trasparente e noi ci stiamo attrezzando, abbiamo bisogno di grande comprensione da parte di tutti, non è il momento delle polemiche, ma non le polemiche soltanto politiche, proprio polemiche, ho visto delle persone nervosissime in posta l'altro giorno, uno si è cominciato a offenderci con altro per 1 metro di distanza, T di più, e la mascherina gialla, quella bianca, e il can. Cioè, teniamo la testa fredda, se c'è qualcuno che esce un po' di tono, non ascoltiamo. Oggi c'era uno che stava urlando in battello, io l'ho incrociato col motoscafo, stava urlando, andai in loop, perché un altro non aveva i guanti, adesso non mi ricordo, ma non aveva i guanti. No, perché erano già in battello, cosa fa? So butto so, che ho detto. No, perché non sei giusto, il sindaco. E ho detto, cioè, butteremo so. Cioè, voglio dire, bisogna avere, io chiedo un po' di pazienza. Abbiamo i carabinieri, la Guardia di Finanza, la polizia, i vigili urbani, dimostriamo che stiamo facendo tutti i controlli possibili. Ci sono delle ordinanze che tante volte arrivano da oggi per subito, può evitare a tutti. L'altro giorno c'era un cane che aveva fatto la cacca. Allora, detto che è sbagliato, detto che sappiamo, sanzioniamo, abbiamo sanzionato. Però la signora anziana non si era accorta che ha fatto la furba, quello che vuoi, ma non è che può piantare una cagnara che non finisce mai.
non è il tempo giusto. Oggi bisogna stare calmi, a casa calmi, un po' di camomilla con calma, pian piano. Certo, ma pensa che stamattina uno è entrato nel mio negozio, per esempio, e non aveva né mascherina né guanti. E dico, scusami, la mascherina te la Perché lui rischia, lui se gli dà il pane, lo dico a chi pensa che sia cattivo lui, se il negoziante fornisce, in questo caso il pane piuttosto che la frutta, a uno che non ha i guanti, la mascherina, rischia la chiusura del negozio e la denuncia, lui, il negoziante. Per cui non prendetevela, è la norma. La mascherina gliel'ho data io, ho detto guarda i guanti per piacere, magari domani cerca di venire con i guanti. Se hai incazzato andare via, vabbè, insomma, a un certo punto. Ma hai fatto oltre, perché tu proprio non devi proprio farlo, per dire, ma per dire, dargli il discorso. Cioè, a noi ai commercianti, io voglio dire le cose come sono. È inutile che indolo la pillola, funziona così. Uno non può entrare, se c'è un discorso di spazio, di metratura, devi mantenere le distanze, devi aspettare fuori. Ecco, anche lì c'è un discorso di educazione. Se vedi una persona anziana che è al sole, che ti chiede di far passare, fallo passare avanti, ti renderai conto. Dopo ma voleva fare il furbo, va bene, ma sentite un fiato più atletico, aspetta un attimo, fa passare la persona più anziana o la donna incinta. Uno ha detto, devo farle vedere il certificato, ha detto un altro. E io guardai, ho detto, ma te pare che abbia fatto vedere il certificato? Ti fiderai che ti dice che sei incinta, no? Cioè, e questo, insomma, lo sto dicendo un po' scherzosamente, un po' cerchiamo, per quello che possibile sarà duretta. Presidente, insomma, voi come panificatori avete fatto una bella organizzazione per continuare appunto questo servizio primario per la cittadinanza, perché questo è il motivo che voi siete. Assolutamente sì. Con le forniture voi siete a posto con la farina, queste cose, non ci sono problemi? Sì, non ci sono problemi. Per cui nessuno serve che si angoscia, no, calmo, tranquillo, arriva tutto. Da noi arriva tutto, poi c'è chi lavora la giornata intera, chi mezza giornata, come nel caso mio, ma là è più un discorso anche di tutela dei dipendenti, certo. Perché ho sentito in alcuni casi che addirittura per paura si sono messi in ferie, sì. A un certo punto un minimo, invece noi tutto sommato abbiamo scelto di lavorare la mattina, ma siete anche molto attenti, voi siete visto le distanze e tutto quanto, ho visto che siete molto attenti a stare ma sai, anche le commesse stesse sono molto attente, perché proprio è il vostro interesse, è la salute, quello va detto alle persone, anche anche ai sindacati, è l'interesse dell'impresa, ma quando vuoi che uno voglia mettere a repentaglio la salute in alto, ma anche solo pensarlo non devi neanche pensarlo. Cioè, no, infatti, però sentendo i miei colleghi in giro, insomma, bene o male, tutti quanti, sì, a parte il lamento della riduzione del lavoro, ma sono tutti un po' positivi. Scusa, 60 colombe qua, come fai? Chiediamo in giro. Guarda, noi abbiamo deliberato, abbiamo fatto... Abbiamo scelto perché le imprese vuol dire anche questo. Abbiamo scelto come associazione, ma non siamo nuovi a queste cose, perché so. Tu sai benissimo che ogni anno noi doniamo i panettoni alla Caritas per le cene di Natale dei disadattati. E anche alla festa a settembre avete dato da mangiare poi alla gente, che facevate le prove del pane, ai bambini che mangiavano fuori dalla messa. Mi spiace che quest'anno non la faremo. Beh, non sei dito, come la fermo? Sì, ma anche bisogna organizzarla sta roba. Adesso partiamo, una roba sto anno, se abbiamo fatto uno lo scorso anno faremo 4. Vabbè dai, vedremo. Bisogna. L'idea sarebbe il 3 di ottobre comunque, il weekend del 3 di ottobre. 3 di ottobre, grande fiera del pane. Adesso no, che c'è l'amico l'osto della Lombardia di Milano, che sarà un fiattino più triste, però sì, ma là forse farà roba. Ma è a i ponti comunque. Posto. Comunità autonomi anche dalla Lombardia. Va bene, no, facciamo una roba grande, guarda, mi impegno, anche meglio fare il pan a me. Allora, prima che arrivasse sto problema, avevo già preso i contatti tutto quanto per farlo. Ascolta, Presidente, dopodiché ho frenato. No, scusate, che frenato? No, adesso io sto facendo una valutazione che è sicuramente dura, dobbiamo reggere, maggio-giugno sarà dura perché l'entusiasmo, la gente ci sono tutta una serie di valutazioni personali, vabbè. Poi abbiamo luglio, agosto e siamo già in mezzo al movimento, psicologicamente cercheremo, cercheremo ferite, ma da settembre come fare una partenza da settembre fino in primavera deve essere una altra roba, non possiamo seguire il calendario dell'anno scorso, dobbiamo fare proprio un crescendo proprio che metta in condizione
la città, di dimostrare, parlo di tutta la città, ovviamente anche il centro storico, cioè stavolta non può essere la bassa stagione, stavolta fa una roba diversa. San Michele, l'anno scorso abbiamo fatto una cosa che abbiamo omaggiato appunto i nostri defunti, a maggior ragione quest'anno, l'anno prossimo sono 1600 anni di storia di Venezia. Ah no, non si muove niente, si fa una roba grande, E guarda che l'ordine di panificatoriale è importante per Venezia. Non lo so. Cioè, Stucchi, ragazzi, il mulino Stucchi era la prima industria, il mulino più industriale che c'era probabilmente in Europa. Cioè portavano i sacchi, arrivavano dall'Ucraina, il famoso granaio, quelle barche, quelle cose, portavano sotto, poi hanno fatto questa, perché hanno sviluppato, questo era uno svizzero, una storia. Però. Sì, nel tempo, però vi buttava su per caduta, sì, ma non si aveva inventato nessuno, e dopo li vendevano a farina in giro, dico, è partito tutto da un panificio, Sì, però parliamo che in antichità ancora prima, sì, ma c'era addirittura dei mulini che montai su barche che nei canali, seguendo la corrente, macinava, ma che era un'attenzione particolare. Ma c'era anche la ricerca scientifica a Venezia, cioè non c'era la paura, si provava, si sperimentava, sai quante robe che probabilmente non funzionava? E siccome nelle fabbriche, ma quanta roba c'è che gli imprenditori butta via? Te pensi che uno dice, ha fatto un prodotto che ha fatto successo. Sì, ma sai quanti che ne butta via prima? Quanti fallimenti? Anche a te, dici la verità, quante pagnotte o quanti pani sperimentali te che hai fatto prima di trovare quello che poi ti ha messo al banco? Sì, beh, certo. Ti fai sperimentazione, no? Te provi farine, te provi cotture. Spieghiamo, si chiama sviluppo e ricerca. Bisogna continuare così, non sei pensavi che... Ma soprattutto credo in tutte le cose, che c'era un'attenzione che le cose fossero fatte in modo a regola d'arte, che, tanto per fare un esempio, per quanto riguardava il pane che non era, che l'autorità preposta non riteneva idoneo, lo buttava solo dal ponte del Rialto in acqua. Beh, ma anche oggi, anche oggi, se te che pensi, anche oggi, ma scusa, e robe chi te certifica, se ne sei certificati, te resti là? Scusa, dimmi queste 60 colombe, quando sei? Cioè, come facciamo? Gli regaliamo a chi? Allora, con la mia organizzazione, no, non sei roba mia comunque. No, dai, insomma, però, no, a parte gli scherzi, l'associazione è simbolica la cosa, però è bello che gli anziani aveva pensato appunto che poi il numero ci dovremmo inventare, ma perché abbiamo pensato, l'ospedale ad esempio, domenica, che sarà chi che lavora, medici, infermieri e quant'altro, perché non dargli, non so, portargli questo dolce, manderà una fetta e festeggerà la Pasqua. Ma a questo punto ditemi voi a chi, a come. A noi più che chiedere ai cittadini, lanciamo un concorso, a chi regaliamo 60 colombe? Magari se... Non so, a casa del riposo. Tanto sei il simbolo, non so chi ha bisogno della colomba. Certo. Anche proprio in grassa, anche gli infermieri dopo, so bene che sei in forma. Lo dico perché guarda me cugino dentro, cari del Signore, ogni tanto ciao, sei dentro, praticamente dorme 2 o 3 ore a notte. Sì, appunto pensando a questa cosa. Sì, va bene, ci organizziamo, però volevo che la gente sapesse che ci sono adesso... Nel caso siete voi, ma c'è un clima di solidarietà incredibile in giro. Cioè, speriamo che siamo più bei, più amici. E tu sai, adesso non lo dico ma perché probabilmente anche i miei colleghi avranno piacere di sentire, ma siccome sono anche presidente della regione Veneto dei panificatori. Non per fare una più nessuno. Non per fare una più nessuno. Sì. Abbiamo stanziato 15.000 euro alla regione per l'acquisto di materiale che poteva servire. Insomma, siamo sempre stati un po' attenti a queste cose. Adesso tra l'altro sto attento che questo, che noi stiamo distribuendo i buoni, no? I buoni. Bisognerà fare, lo dico adesso al Presidente, ma lo dico a tutti chi mi sta ascoltando, noi stiamo distribuiremo nei prossimi giorni appunto i primi buoni, sono buoni che faremo anche vedere, non so Luca, l'immagine del buono, non so se abbiamo una fotografia da proiettare, non vogliamo proiettarla perché non ce lo copino, vabbè, lo teniamo ancora riservato un altro po', mi sarebbe un attimino l'uomo di trasparenza, no, ma per motivi di sicurezza aspettiamo l'ultimo secondo perché abbiamo dei team di anticontraffazione eccetera, ma insomma comunque nel dubbio
meglio aspettare un attimo. In ogni caso facciamo questi buoni e questi buoni devono essere accettati, no? Dai vari locali. Allora, noi abbiamo la possibilità di avere su Dime la slide, quella che fa vedere per le imprese devono firmare un modulo col comune. Ecco, questo è, eccolo qua, adesione esercizi buoni spesa Covid. Bisognerebbe che gli esercenti, liberamente se vogliono, devono firmare, prova a aprire, c'è il modulo, ecco qua, c'è un modulo che devono firmare col comune, cioè loro accettano questi buoni spesa del comune, che sono vidimati col comune, eccetera, da queste persone che hanno un problema, sono buoni spesa del valore di 50 euro, e si scarica il titolare dell'esercizio la convenzione, ce la firma, perché noi chiaramente ci impegniamo come comune a dare i soldi a brevi vani con rendicontazione, mi sembra mensile o quindicinale, adesso, se non è tanti soldi alla fine, insomma, se è tanti anche meno. Ci impegniamo noi a manlevare il locatore, l'esercente, a pagare insomma i buoni che recupera, però più di questa gente firma, più poi noi mettiamo nella lista le persone che sono beneficiari, più di 1 milione che diamo in giro, dei buoni, per cui la gente più trova posto da andare, se no tocca andare sui supermercati. Siccome stiamo facendo questi accordi un po' con tutti, è bello perché uno, insomma, poi in maniera, chiediamo all'esercente di utilizzare un po' di discrezione, no? Senza stare là a sigare, no? Perché è comunque un aiuto. Sì, vabbè, lo dico anche pubblicamente perché è bene che si sia, cioè è una coccola, è una carezza, nessuno vuole fare l'eroe con questo, però insomma è un aiuto, più esercenti accettano i buoni, più il servizio arriva vicino alla persona, perché una persona che ha bisogno, che ha fame o che comunque non fa schifo, avere un minimo di aiuto, se deve andare anche chissà dove per fare la spesa, ecco, e ora più negozi ci sono, più che lanciamo questo appello a tutti gli esercenti, ai supermercati, stiamo facendo anche telefonate dirette, però anche non so, il fruttivendolo, il coso, accetta il buono, è il comune che firma la convenzione con noi e sta roba dura nell'arco di 1 mese e mezzo, penso che l'ultimo buono uno potrà spenderlo i primi di giugno, per dire, se uno si ottiene là, ma insomma sono 2 mesi che è chiuso. Però è anche un servizio in più che dai, uno magari ti dà un po' un po' di buoni, insomma, se possiamo diffondere. Mi ho telefonato proprio stamattina per sta roba, e ho parlato col direttore e praticamente adesso io ho fatto mandare via una mail a tutti i nostri associati, sia per quanto riguarda Confcommercio che per quanto riguarda i panificatori, che chi è disposto si faccia avanti, che poi... Lo diciamo ancora, basta andare anche, cioè questa è l'indicazione dell'associazione in termini pratici, perché uno dice ma come vado a fare in pratica? In pratica entri sul sito Dime del Comune di Venezia, Dime. È un sito, se non sapete come fare chiamate 041 041, vi dicono, vedete? https dime.comune.venezia.it. Andate dentro, cercate, c'è la slide, farla vedere un attimo. Pannello. Ecco qua, questo è il logo, forse ti ha fatto un salto, dovevi fare un discorso un po' più di passaggio, no? Fai tutti i passaggi facendo finta di entrare, così uno capisce, vai prima, eccolo là, Dime, questo si entra su Dime, c'è la slide. Qui fai vedere dove metti piano piano la freccina, la manina lì, eccola là, vedete dove? Richiesta informazioni, no, sotto, adesione, esercizi buoni, spesa Covid, eccolo lì. Lì l'esercente schiaccia e schitta adesione, cioè aderisco. Lì c'è il testo, eccolo qua, c'è il nome del negozio, il nome dell'utente, si schiaccia, è facilissimo, viene fatto tutto quanto a video, per cui non so se... E chiaramente avete la convenzione, noi vi inseriamo nell'elenco che pubblicheremo sempre su Dime, perché quando distribuiamo i buoni diciamo controllate nel sito del comune gli elenchi delle persone che sono accreditate, per dove vi accettano, perché uno va a caso e quello dice, cioè, non puoi accettare un buono se non hai firmato una convenzione, però dici che il buono lo tiene fa. Ok, questo era per dare una comunicazione. Poi non so, una cosa bella che vogliamo far vedere è il numero dei panificatori e pasticcerie, perché voglio ricordare a tutti che la vendita delle pasticcerie, la chiusura delle pasticcerie non possono tenere aperte, però possono vendere a casa da domicilio. E abbiamo una Dima, eccola qua, il numero delle pasticcerie e panifici, 20, cioè 20 panifici e pasticcerie sono scritti nel nostro portale, ci sono gli indirizzi se volete avere la cosa a casa,
e vi porto la consegna a domicilio. E al 7 aprile di oggi ci sono iscritte a Venezia 3 pasticcerie e un panificio che portano la roba a casa, per cui volete regalare le uova di Pasqua o quel che sia, o andate, trovate i posti aperti, o se no ve le fate portare a casa, soprattutto parlo per gli anziani, le persone che non si muovono, eccetera. Poi ci sono 10 pasticcerie a Mestre, 2 panifici a Malcontenta, uno al Lido, uno alla Giudecca, una pasticceria e un panificio a Chirignano. Voglio ringraziarli perché è un servizio, insomma, poi considerate che domenica e anche Pasquetta è chiuso, non si può, per cui uno si organizza un po', qui si possono anche fare gli ordini, uno prenota e magari ti portano a casa, dovete sentire voi perché poi questi sono, sull'elenco qui dentro ci sono gli elenchi dentro a DIM, con i numeri di telefono, tutto quello che dovete fare, dopodiché i rapporti sono tra il cliente e il però c'è gente che sta facendo anche bene, si sta modificando proprio lo stile, il consumo, una roba, sta funzionando insomma, sì. Questo vale. Poi abbiamo anche, dovremmo avere una slide dei totali, invece degli esercizi totali che sono iscritti, ieri sono iscritti in 11, siamo arrivati a 249, eccolo qua, 249 esercizi commerciali, abbiamo anche il numero per zona, eccoli lì, le vedete là, 88 a Mestre, 72, tutti quelli sono esercizi che portano la spesa a casa, è molto utile perché ci sono persone insomma, che hanno piacere e sta funzionando molto, sarà io non credo che uno che ha imparato, un cliente che ha imparato poi disimpara. Continuerà a chiedere questo servizio e questo lo fanno soprattutto gli esercenti, i piccoli negozi, perché la grande distribuzione è più in difficoltà, è più indietro su questo. La grande distribuzione è più disponibile ad accettare prenotazioni. E questa è una cosa che abbiamo visto che sta funzionando, insomma, un nuovo modo di fare esercizi. Io credo che potrà essere in futuro un servizio utile soprattutto per le persone anziane. Perché gli altri, tutto sommato, io mi auguro anche di vedere un po' di gente in giro per la città, sì, che va a fare la spesa. Presidente, io adesso non so, vado a naso, però per esempio tutta la gente che io mi auguro lavorerà, tanti sono anche giovani, eccetera, lavorano tutti e due, una volta c'era più la donna a casa, in futuro, io immagino, però è solo una mia generazione. Sicuramente a me piace andare a fare la spesa, il profumo del pane, adesso non è che uno deve pensare che è solo così. Però è bene che gli esercenti, i giovani soprattutto, calcolino quali saranno le novità che arriveranno. Sì. E quelle novità potrebbero essere interessanti perché se, adesso ho visto che in certi condomini stanno attrezzandosi, ci sono delle ditte che mettono dei frigoriferi sull'androne del condominio. Sono frigoriferi che servono ai fornitori per mettere la roba e poi il cliente quando arriva a casa la sera se la prende già e la trova la spesa già fatta, si porta sulla cassettina o di frutta o quello che ha ordinato al supermercato. In certe città è già cominciato, è un altro mondo, e perdi molto meno tempo perché un conto è andare a fare la spesa e fare una passeggiata, perché io sai che sono sempre stato molto convinto dei negozi di vicinato, fanno sicurezza, è anche bello passeggiare e dirsi una parola, no? Quello non sarà mai sostituito, secondo me, perché è anche proprio bello. Però in parte c'è un pezzo che attiene alla vita magari più frenetica, adesso non è il momento, ma insomma quando ci sarà, o anche di professioni che non hanno più tempo, no? Dove probabilmente ci sarà l'e-commerce, no? Quello famoso che una volta non è mai decollato e che adesso il coronavirus sta facendo partire, perché io ho i dati di questa roba qua, sono dati... Sì, in effetti potrà essere una soluzione o comunque un cambiamento in questo tipo, oppure in orari. Certo, perché certo. È inutile tenere aperto quando un altro lavora, questo quando tempo ha per venire a fare la spesa. Quindi bisognerà modificarci un po'. Poi, esatto, ma io quello è un ragionamento che butto là, cioè non è che adesso... No, però probabilmente l'esercente che dice ma io non posso tenere il ritmo degli orari del supermercato, no? Oppure o sei diventato già un medio esercente, allora vabbè fai i turni, ma se no sei costretto, sei tu, tua moglie a bottega e ti vai fuori casa, non ti va avanti, cioè se da copparsi, no? Potrebbe succedere che uno dice, beh io tengo aperto, scelgo io a un certo momento e invece gestisco da casa, da remoto, un altro tipo di ragionamento. Per cui tu vieni ad assaggiare la roba da me, sai la qualità, ti faccio toccare, eccetera. Però poi il servizio a casa, pensa, non so, gli abiti, posso venire a farti, non so, le prove, ti accorcio, ti metto, ma anche parrucchiere, ma guardate, sotto c'è di tutto che usa, guarda, cura della persona, perfino carburanti, cioè... non so, probabilmente sono bombole, adesso non so che carburante porta benzina, però effettivamente adesso hanno chiuso, la norma ha chiuso come si dice?
la norma ha chiuso i vivai. Cioè, questo è un periodo dove la gente si compra le piantine per metterli in orto. Mettere le piantine in orto nel proprio orto, non fuori di casa, è possibile. Lo dico perché se uno non sa che ti va molto in orto da un'altra parte. Solo l'orto di casa. I vivai vivono questa stagione qua. Hanno le piantine da fiori ma anche quelle da orto. Hanno impedito di andarci, non si può più andare, li hanno chiusi, però li lasciano portare la cosa a casa. Allora, dico ai vivai, iscrivetevi qua, portate a casa le piantine, perché le piantine che non semini oggi, non te ne semini altro. E questi hanno dei danni, i fioristi hanno avuto dei danni incredibili, qua, incredibili. Anche le uova di Pasqua, cioè, se le trovate bene, se no le ordinate. Cioè, questi si fa a stagione, cioè, non c'è soltanto la grande distribuzione. Io ho il discorso del negozio di vicinato, non voglio rompere le scatole a nessuno, sto qui, insisto e ringrazio il Presidente di essere venuto qua, perché voglio raccontare la fatica di queste persone, voglio raccontarla magari un po' scherzosamente, però... Sai, la fatica non è tanto per chi produce, anche se comunque ovviamente, no, ma tu sai stare dietro un banco e servire... Sì, magari che ti alzi alle 4 di mattina, però insomma... Vabbè, sì, insomma, no, non è così. Ma quando diventa un'abitudine, insomma, dopo alla fine... Come altri che va a pescare, cioè versi il mercato alle 4 di mattina, cioè, o quelli che vanno a prendere la spesa e dice ma sei stanco, boh, cioè, se torre la spesa è 5 di mattina, torre frutta e verdura, cioè è una catena, ma dico in questo momento, visto che abbiamo tempo, riflettiamo a queste robe, tante volte il rispetto nasce un po' da questo, dalla comprensione anche della fatica degli altri, e ognuno abbiamo le nostre fatiche. Ma la nostra è una fatica fisica, mentre chi vende ha una fatica psicologica perché incontri e parli con tutti e quindi deve avere sempre i famosi 5 franchi. Sì, voglio dire che è per quello che è da apprezzare tante volte, spesso il negozio del vicinato, perché raccoglie le confidenze di tutti o di tanti. Fai anche attività psicologica. Perché, esatto, e quindi sai che dopo tante volte a te interessa, ma fino a un certo punto, però di sfogo fa piacere per quella persona, fa piacere alla persona. Una parola, un conforto, un sorriso, tante volte. Vabbè, Presidente, allora niente, salutiamo qua i telespettatori, tu stai con me che tanto ho finito perché dico due robe, insomma. Sì. No, adesso avevo l'aggiornamento buono spesa, l'ho detto, potremmo mandare la slide del conto corrente per le donazioni, avevamo. Eccola qua, questo è il conto corrente che il Comune ha aperto. Noi abbiamo destinato 1 milione in buoni, in più 300.000 compreremo derrate alimentari che portiamo in giro per le varie mense, per le varie onlus, robe qua, poi come Comune. Ringrazio ancora una volta veramente di cuore la Protezione Civile, la Croce Verde, Croce Rossa. Prego, dimmi. Volevo proprio ringraziare effettivamente, a parte di tutto il vostro lavoro, ma anche la Protezione Civile. Mi sta riempiendo di mascherine che dopo distribuisco comunque alla gente, perché è la Protezione Civile del Comune, no? Sta facendo un lavoro. In primo momento eravamo in difficoltà sotto aspetto. Perché, Presidente, non ci ha dato niente nessuno, la verità, adesso bisogna dirla, insomma. Adesso abbiamo comprato queste 600.000 per i cittadini per portarle a casa. Abbiamo distribuito ovviamente quelle del Presidente della Regione, quelle diciamo col taglio che si mette, però soprattutto quelle, tu sai, no, quelle di protezione individuale non sono quelle, e quelle le abbiamo acquistate noi e le abbiamo date alla CTV, a Veritas, tutte le case di riposo e anche ai commercianti, perché alle farmacie, provano a fare giorno e notte, perché poi lo sai, devi fare gli approvvigionamenti, le consegne, poi ci sono sistemi, poi ci sono quelli in quarantena, poi ci sono gli anziani che non possono uscire di casa, ti dico una roba, ecco. Però questo ci aiuta, secondo me, a diventare più amici, spero, insomma, almeno così. Sì, ma infatti io volevo proprio ringraziare pubblicamente tutto il vostro sforzo che state facendo. Chiaro che errori possono fare tutti quanti, perché chi non fa niente non ne fa. Però, ripeto, le cose, insomma, io voglio vederle anche con un po' di ottimismo, perché sennò... Va bene, ascolta, abbiamo il video di Daniela Galvani, che è la responsabile del servizio progettazione educativa del Comune. Abbiamo un video che racconta un po' una serie di cose belle che hanno fatto per i bambini, raccontano soprattutto un vademecum per le famiglie. Io prima di lanciare il video vorrei che
non so se la Stefania sta ascoltando, o soprattutto Jacopo e Ettore. Ettore è il più piccolino che ha 5 anni. Qua c'è scritto, Stefania, che usando, come lo sappiamo sia io che lei per la verità, è una battaglia con Ettore, lo smartphone o il tablet fino ai 5 anni, Ettore proprio 5 anni, l'uso dovrebbe essere limitato sino al massimo di 1 ora al giorno e dai 5 agli 8, Jacopo, massimo 2. Però Jacopo lo segue meno, è più fantasioso. Ettore si attacca su sto telefono, ora dico che lo porto via per lavoro, che non è vero, ma sta guardando perché il boccia guarda. Facciamo sentire il servizio. Visto il protrarsi dell'emergenza sanitaria e visto l'obbligo di stare a casa con le nostre famiglie, il servizio di progettazione educativa ha pensato di realizzare un vademecum per l'utilizzo dei dispositivi digitali da parte dei più piccoli da offrire alle famiglie. Il vademecum ha come nome Bambini 06 e nuove tecnologie digitali, utilizzo di smartphone e tablet anche in epoca di coronavirus. Indichiamo che al di sotto dei 2 anni i bambini non dovrebbero entrare in contatto o non dovrebbero utilizzare assolutamente nessun tipo di dispositivo. La loro crescita è plastica, la loro mente è ancora molto immatura. Hanno bisogno soprattutto di giochi pratici, di gioco con il corpo, di giochi che coinvolgono i 5 sensi. Dai bambini dai 2 ai 5 anni possono, insomma, diciamo, le indicazioni sono quelle di non guardare più, di non utilizzare più di 1 ora al giorno i dispositivi digitali e invece per quanto riguarda dai 5 agli 8 anni di utilizzarlo al massimo 2 ore al giorno. Prima di tutto è importante che i genitori facciano vigilanza su cosa guardano i bambini. Se appunto i bambini giocano, se guardano il tablet, devono farlo insieme e devono insieme cercare di, procurarsi quelle attività, quelle cose che ai bambini non devono fare male, primo. Secondo, bisogna utilizzare anche dispositivi di parent control. Tra l'altro è fondamentale che i genitori ponga dei limiti orari e anche a visioni. Questi dispositivi creano veramente un fascino importante sia negli adulti che nei bambini, per cui è il genitore che deve dire basta anche a costo di diventare impopolare. Come siamo? Eccoci qua, la bella della diretta, siamo passati voglio ringraziare perché questo lavoro lo stanno facendo i servizi del comune educativi, la progettazione educativa sono veramente bellissimi. Magari quando è finito questo periodo vedremo anche di raccontare con più dettaglio, magari con dei bambini anche in sala. Mi piacerebbe partecipare come spettatore stavolta, non dico farò parlare loro. Va bene, ascolta, abbiamo un video e poi io andrei in chiusura, un video di bambini che studiano a casa e poi mandiamo la sigla in automatico. Saluto tutti, saluto il presidente Gorghetto. Grazie di essere stato qua, grazie a nome anche per tutti i tuoi associati, tutti i commercianti che rappresenti, grazie dell'aiuto che ci danno tutti i giorni a seguire la città, a darci indicazioni, consigli, anche critiche se serve, va bene, l'importante è che dopo stiamo tutti meglio. Grazie molto. Vediamo la seconda immagine. Seconda immagine che è abbastanza facile, la chiediamo a Matteo. Ok, allora, è Deo egizio? Dio egizio, va bene. Bravissimo. Il suo nome è Afis. Dopo la preistoria, che storia c'è? La storia Antica. Matteo si merita un bel punto e gliel'abbiamo già dato. Adesso tocca alla Anna. Domanda difficile, Anna. Facile, madonna. Domanda difficile, Anna. Chi è questo? Dove c'è quel posto dove leggono il Papa? Ti ricordi che abbiamo parlato? Com'è che si chiama quel posto? La Cappella Sistina. Sì. La Cappella Sistina, bravissima. Dio, bravissima. È Dio. Allora, nella Cappella Sistina abbiamo detto che è rappresentata la storia dell'universo, giusto? E te lo ricordi? Chi te lo puoi ricordare? Chi l'ha dipinta la Cappella Sistina? Questa è una domanda difficile. Michelangelo. Bravissima. Allora, qual è che la città che era famosa per le maschere è ancora famosa per le maschere? Venezia, ok. Non c'erano solo a Carnevale, a Venezia giravano tutto l'anno le maschere. Vedete cosa stanno facendo queste maschere? Stanno giocando a carte. A carte.
Ogni giorno alle 16 il sindaco di Venezia e area metropolitana Luigi Brugnaro è in diretta su Televenezia, Facebook e sul portale Venezia Radio TV. Gli aggiornamenti, le notizie, le risposte alle domande più frequenti su quanto sta succedendo in tempo di coronavirus. Inviate le vostre domande a andratuttobene@comune.venezia.it. La trasmissione televisiva sarà replicata alle 20, alle 23:30 e alle 8 del mattino su Televenezia.